Prego, prego E' un nulla Eeeh, bene Eeeh Guarda quanto spazio che lasciano qua in mezzo Guarda che bello Che goduria cazzo Eeeh, se andavo un pochino più avanti ci stavo anch'io No? Eh? Va beh La strada è giusta E' giusta la strada Io penso di avere un quad grosso Uno dei due potrebbe andare leggermente più avanti per favore Grazie stella Ti voglio bene Ti voglio bene Qua ci passo Qua ci passo easy Spengo il pallone Ok Ok No, no, vai, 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 vai Ok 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 Potrebbe costarmi la vita questa cosa Però sì Di là E' rosso Io qua ho vinto verde e bomba Ok Ok E' un po' Ok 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 E' un po' Ok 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 Ecco che è già successo Sei spenta? Oplalalai Finisco il lavoro qua Mi prenderà ancora un paio d'ore E poi Il lavoro è impegnativo Mi prenderà un sacco di tempo Tanto ci becchiamo Tanto poi ti lo vedo la vista E pure per le locchette Non ci sono cazzi Però c'è anche se hanno il kit giusto Eh sì, la tipa non capisce un cazzo Sì sì Poi intanto lavorate Menghia Ho la leovincia aperta come un Come un uovo Basta Non è che mi devi spuntare la moto eh Scusi l'è lo specchietto? Eh? Lo specchietto Oh mio Ricordati che sei in moto Eh, devi superare le macchie Ma quelle Scusi l'idea Oh Oh Scusi l'idea Ma che bella Ma che bella Ma merda Scusi l'idea Ma c'è un di dietro no? Ma c'è un di dietro no? Vi dico questo anche perché è tipo caramba Sì Bella questa targa comunque Devo dire originale Che c'è un di dietro no? Che c'è un di dietro no? Oddio Start and stop Guarda che non ce l'hanno tutte le moto eh Che c'è un di dietro no? Che cazzo? Oh Che eh Un di dietro H'辛i Non C'è un di dietro no? Che c'è un di dietro 30 Un di dietro Che c'è un di dietro Che c'è un di dietro